E' un po' più bella, che è buona, insomma. Oh, parola. Questa è scattivizzata o no? Sì, è scattivizzata. Sì, è scattivizzata. Ui! Vai! Vai! Vai, ok ! Vai! Un altro che qua! Colabile, ok, ok! C'è scherzo! E c'è scherzo! Quello che? E as l'es 4. C'è un'es 4. no, no, no no oh no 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 no